è come te, Signore, che liberi il debole dal più forte, il misero e il povero dal predatore. Sorgevano testimoni violenti, mi interrogavano su ciò che ignoravo, mi rendevano male per bene, una desolazione per la mia vita. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sorge il mio aiuto, Signore. Giudica la mia causa, Signore. Difendimi con la Tua forza. Io, quando erano malati, vestivo di sacco, mi affliggevano col digiuno. Mi angustiavo come per l'amico, per il fratello, come in luto per la madre, mi prostravo nel dolore. Ma essi godono della mia caduta, si radunano contro di me, per colpirmi all'improvviso. Mi dilaniano senza cosa, mi mettono alla prova, schierno su schierno. Contro di me divino i denti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu giudica la mia causa, Signore, difendimi con la Tua forza. Celebrerò la Tua giustizia, Signore, canterò la Tua lode per sempre. Fino a quando, Signore, starai a guardare, libera la mia vita dalla loro violenza, dalle zanne dei leoni, l'unico mio bene. Ti loderò nella grande assemblea, ti celebrerò in mezzo a un popolo numeroso. Non esultino su di me i nemici bugiardi, non strizzi l'occhio a chi mi odia senza motivo. Signore, Tu hai visto, non tacere. Io da me non stare lontano, destati, svegliati per il mio giudizio, per la mia causa, Signore mio Dio. Esulti e gioisca chi ama il mio diritto. Dica sempre, grande il Signore, che vuole la pace del suo servo. La mia lingua celebrerà la Tua giustizia, canterà la Tua lode per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Celebrerò la Tua giustizia, Signore, canterò la Tua lode per sempre. Figlio mio, custodisci le mie parole. Osserva i miei precetti e vivrai. Dal libro del profeta Geremia. Così dice il Signore: annunziatelo in Giuda, fatelo udire a Gerusalemme, suonate la tromba nel paese, gridate a piena voce e dite: radunatevi ed entriamo nelle città fortificate. Alzate un segnale verso Sion, fuggite, non indugiate, indugiate. Perché io mando da settentrione una sventura e una grande rovina. Il leone è balzato dalla boscaglia, il distruttore delle nazioni si è mosso dalla sua dimora per ridurre la terra a una desolazione. Le tue città saranno distrutte, non vi rimarranno abitanti. Per questo vestitevi di sacco, lamentatevi e alzate grida, perché non si è allontanata l'ira ardente del Signore da noi. Ecco, Egli sale come nubi e come un turbine sono i Suoi carri,
i suoi cavalli sono più veloci delle aquile. Guai a noi che siamo perduti. Purifica il tuo cuore dalla malvagità, Gerusalemme, perché possa uscirne salva. Fino a quando albergheranno in te pensieri di iniquità? Ecco, una voce reca la notizia da Dan, si annunzia la sventura dalle montagne di Efraim. Annunziatelo alle genti, fatelo sapere a Gerusalemme. Gli assedianti vengono da una terra lontana, mandano urla contro le città di Giuda. Come custodi d'un campo l'hanno circondata, perché si è ribellata contro di me, oracolo del Signore. La tua condotta e le tue azioni ti hanno causato tutto ciò. Questo il guadagno della tua malvagità, com'è amaro. Ora ti penetra fino al cuore. Le mie viscere, sono straziato, le pareti del mio cuore. Il cuore mi batte forte, non riesco a tacere, perché ho udito uno squillo di tromba, un fragore di guerra. Si annunzia rovina sopra rovina. Tutto il paese è devastato. A un tratto sono distrutte le mie tende, in un attimo i miei padiglioni. Fino a quando dovrò vedere segnali e udire squilli di tromba? Stolto è il mio popolo, non mi conoscono, sono figli insipienti, senza intelligenza, sono esperti nel fare il male, ma non sanno compiere il bene. Guardai la terra ed ecco solitudine e vuoto, i cieli e non vi era luce. Guardai i monti ed ecco tremavano e tutti i colli ondeggiavano. Guardai ed ecco non c'era nessuno e tutti gli uccelli dell'aria erano volati via. Guardai ed ecco la terra fertile era un deserto e tutte le sue città erano state distrutte dal Signore e dalla sua ira ardente. Poiché, dice il Signore, devastato sarà tutto il paese, io compirò uno sterminio. Pertanto la terra sarà in lutto e i cieli lassù si oscureranno, perché io l'ho detto e non me ne pento, l'ho stabilito e non ritratterò. Dinanzi alla tua colera, o Dio, la terra trema. Abbi pietà di noi, non distruggerci del tutto. Rialzaci, Dio, nostra salvezza, placa il tuo segno verso di noi. Abbi pietà di noi, non distruggerci del tutto. Dal commento su Gioele di San Girolamo sacerdote. Ritornate a me con tutto il vostro cuore e mostrate la penitenza dell'anima con digiuni, pianti e battendovi il petto, affinché digiunando adesso, dopo siate satollati, piangendo ora, dopo ridiate, battendovi ora il petto, dopo siate consolati. Nelle circostanze tristi ed avverse, vi è consuetudine di strapparsi le vesti. Così fece secondo il Vangelo il sommo sacerdote per rendere più grave l'accusa contro il Signore, nostro Salvatore. E così pure Paolo e Barnaba all'udire parole blasfeme. Ebbene, Gioele dice, laceratevi il cuore e non le vesti. Ritornate al Signore vostro Dio, perché Egli è misericordioso e benigno, tardo all'ira e ricco di benevolenza. Ritornate dunque al Signore vostro Dio,
da cui vi siete allontanati per il male che avete fatto, e non disperate mai del perdono per la gravità delle colpe, perché l'infinita misericordia le cancellerà tutte per quanto gravi. Il Signore infatti è buono e misericordioso, vuole piuttosto la penitenza che la morte del peccatore, è paziente, è ricco di compassione e non imita l'impazienza degli uomini, che anzi aspetta per lungo tempo la nostra conversione. Il Signore è misericordioso e benigno, tardo all'ira, è ricco di benevolenza e si impietosisce riguardo alla sventura. Chissà che cambi. È pienamente disposto a perdonare e a pentirsi della sentenza di condanna che aveva preparata per i nostri peccati. Se noi ci pentiamo di quanto abbiamo fatto di male, egli si pentirà della decisione di castigo che aveva preso e del male che aveva minacciato di farci. Se noi cambiamo vita, anche egli cambierà la sentenza che aveva predisposto. Quando diciamo che ci ha minacciato del male, certo non ci riferiamo ad un male morale, ma una pena dovuta giustamente a chi ha mancato. Gioele, dopo aver rivelato la misericordia di Dio verso chi si pente, soggiunge: chissà che non cambi e si placchi e lasci dietro a sé una benedizione. Il profeta intende dire: io assolvo il mio mandato, vi esorto alla penitenza perché so che Dio è oltremodo clemente, come si ricava anche dalla preghiera di Davide. Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia, nella tua grande bontà, cancella il mio peccato. Però siccome non possiamo conoscere la profondità della ricchezza e della sapienza e della scienza di Dio, è sempre in pensiero del profeta Gioele, mitigo la mia affermazione e, più che presumere, auguro dicendo: chissà che non cambi e si placchi. Dicendo chissà, bisogna intendere che è cosa impossibile o perlomeno difficile a sapersi. La frase offerta è libazione per il Signore nostro Dio, la interpretiamo così: dopo che il Signore avrà elargito la sua benedizione e avrà perdonato i nostri peccati, noi possiamo offrire i nostri sacrifici a Dio. Tornate tutti al Signore con cuore puro e carità sincera, perché sia cancellato il debito dei vostri peccati. Laceratevi il cuore e non le vesti, ritornate al Signore vostro Dio, perché sia cancellato il debito dei vostri peccati. Tu gradisci il sacrificio del giusto sopra il tuo altare, Signore. Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia, nel tuo grande amore cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, mondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di te è solo un peccato. Quello che è male ai tuoi occhi io l'ho fatto, perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre, ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con il sopo e sarò mondato,
Lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia. Esulteranno le ossa che hai spezzato. Togli lo sguardo dai miei peccati, cancella tutte le mie colpe. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli errati le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio, Dio, mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode, poiché non gradisci il sacrificio e se offro olocausti non li accetti. Uno spirito contrito e sacrificio a Dio, un cuore affranto e umiliato, tu, o Dio, non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia a Sion. Rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici prescritti, l'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il tuo altare. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu gradisci il sacrificio del giusto sopra il tuo altare, Signore. Tu sei la gloria, Signore, tu la giustizia del tuo popolo. Veramente tu sei un Dio misterioso, Dio di Israele, Salvatore. Saranno confusi e svergognati quanti si infuriano contro di lui. Se ne andranno con ignominia i fabbricanti di idoli. Israele sarà salvato dal Signore con salvezza perenne. Non patirete confusione o vergogna per i secoli eterni. Poiché così dice il Signore che ha creato i cieli, egli il Dio che ha plasmato e fatto la terra e l'ha resa stabile. L'ha creata non come orrida regione, ma l'ha plasmata perché fosse abitata. Io sono il Signore, non c'è un altro. Io non ho parlato in segreto, in un angolo oscuro della terra. Non ho detto alla discendenza di Giacobbe, cercatemi in un'orrida regione. Io sono il Signore che parlo con giustizia, che annunzio cose rette. Radunatevi e venite, avvicinatevi tutti insieme, superstiti delle nazioni. Non hanno intelligenza quelli che portano un idolo da loro scolpito e pregano un Dio che non può salvare. Manifestate e portate le prove, consigliatevi pure insieme. Chi ha fatto sentire ciò da molto tempo e chi l'ha perdetto fin da loro? Non sono forse io il Signore? Fuori di me non c'è altro Dio, fuori di me non c'è Dio giusto e salvatore. Volgetevi a me e sarete salvi, paesi tutti della terra, perché io sono Dio, non ce n'è un altro. Lo giuro su me stesso, la verità esce dalla mia bocca, una parola irrevocabile. Davanti a me si piegherà ogni ginocchio, per me giurerà ogni lingua.
e dirà: solo nel Signore si trovano vittoria e potenza. Verso di lui verranno coperti di vergogna quanti fremevano d'ira contro di lui. Nel Signore saranno vittoriosi e si glorieranno tutti i discendenti di Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sei la gloria, Signore, tu la giustizia del tuo popolo. Venite al Signore con canti di gioia. Acclamate al Signore voi tutti della terra, servite il Signore nella gioia, presentatevi a Lui con esultanza. Riconoscete che il Signore è Dio, Egli ci ha fatti e noi siamo Suoi. Nessuna parola cattiva esca più dalla vostra bocca, ma piuttosto parole buone, che possano servire per la necessaria edificazione, giovando a quelli che ascoltano. E non vogliate rattristare lo Spirito Santo di Dio, col quale foste segnati per il giorno della redenzione. Compaia da voi ogni asprezza, sdegno, ira, clamore e maldicenza, con ogni sorta di malignità. Siate invece benevoli gli uni verso gli altri, misericordiosi, perdonandovi a vicenda, come Dio ha perdonato a voi in Cristo. E redento il suo popolo.
Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo. Santa Croce ha redento il mondo. Mostraci, Signore, la tua misericordia. O Cristo, sole di giustizia, illumina la nostra vita, allontana da noi le oscure suggestioni del male. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Ispira i pensieri, le parole e le opere, perché in questo giorno possiamo essere graditi alla Tua volontà. Mostraci, Signore, la Tua misericordia. Distogli il Tuo sguardo dai nostri peccati, cancella tutte le nostre colpe. Mostraci, Signore, la Tua misericordia. Per la Tua croce e la Tua risurrezione, riempi i nostri cuori della consolazione dello Spirito Santo. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Signore, aiuta i giovani a scoprire l'importanza di porsi domanda sullo scopo della propria vita, perché mettano a disposizione i propri talenti a servizio degli altri. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Dio, che con la luce del tuo Figlio, parola di verità, disperdi le tenebre dell'ignoranza, accresci in noi il vigore della fede, perché nessuna tentazione possa estinguere quella fiamma che la tua grazia ha acceso nei nostri cuori. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo